cellula si pao cellula si pao cellula si pao cellula si pao condanna frase giu zi condanna frase giu zi condanna frase giu zi condanna frase giu zi cartello biao zi cartello biao zi cartello biao zi pericolo wii zi pericolo wii zi pericolo wii zi pericolo wii zi acuto acuto ristorante marmellata abbastanza guanto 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 debole ruo debole ruo cellula cellula condanna frase guanto cartello cartello pericolo pericolo acuto acuto ristorante ristorante marmellata marmellata abbastanza abbastanza guanto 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 su ruo ruo pipistrello bianfu pipistrello interruttore caiguan interruttore caiguan interruttore caiguan interruttore caiguan intonazione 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 urlo janghan urlo janghan janghan urlo janghan urlo janghan favore piän ai favore piän ai favore piän ai favore piän ai pazzo guang guang pazzo guang pazzo guang pazzo guang tavola Tavola Telecamera Telecamera Corretta Corretta Desiderio Pipistrello Interruttore Intonazione Urlo Favore Pazzo Quang Tavola Ban Tavola Ban Telecamera Tavola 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 Bissai Incontro Bissai Risposta Hing Risposta Hing Risposta Hing Attenzione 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 Bicchiere Boli Bicchiere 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 Boli Boli Energia Neng Yuan Energia Neng Yuan Energia Neng Yuan Energia Neng Yuan Divertente Divestente Divertente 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 Hing Odore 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 completare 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 accettare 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 sensibile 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 incontro incontro risposta risposta attenzione attenzione bicchiere bicchiere bòli bicchiere bòli energia neng yuan energia neng yuan divertente divertente hua ji divertente hua ji odore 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 jie shou accettare jie shou sensibile ming ji sensibile ming ji piu piu zai piu zai piu zai piu zai grave hen z Dub gra veh hen zhong gravi hen zhong gravie hen zhong essere d'accordo toni essere d'accordo toni essere d'accordo toni essere d'accordo connessione connessione l'ianzio connessione l'ianzio connessione l'ianzio connessione l'ianzio droga droga posizione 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 negativo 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 maschera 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 mięczi laboratorio cuofang laboratorio cuofang laboratorio cuofang laboratorio cuofang siu piu zai piu zai Concentrarsi Nongso Concentrarsi Nongso Grave Grave Essere d'accordo Tonghi Essere d'accordo Tonghi Connessione Lianc'è Connessione Lianc'è Droga Jiao wu Droga Jiao wu Posizione Wèj'i Posizione Wèj'i Negativo negativo maschera laboratorio laboratorio compagno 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 nascita nascita animale animale si pure tai pure tai pure pure tai su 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 caldo nann caldo nann caldo nann tu nien tu nien tu nien tu nien ee ke ee ke ee ke libro shu libro shu libro shu compagno quoban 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 nascita fin mian nascita fin mian animale animale don wu animale don wu a zi a zi pure tai pure tai su su ssangshan su ssangshan caldo nann caldo nann tu nien tu nien e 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 disegnare hua ascolta ting ascolta ting ascolta ascolta ting sopra 上 sospa n sopra n sopra n mettere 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 rispondere cantare cantare sedersi sedersi così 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 ascolta ascolta rispondere cantare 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 sedersi su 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 stare in piedi stare in piedi il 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 insieme lavoro naturale ruolo condividere 分享 condividere 分享 分享 condividere 分享 culpa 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 caratteristica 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 difettoso stare in piedi il insieme insieme lavoro lavoro naturale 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 ruolo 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 caratteristica texing caratteristica texing difettoso chesing difettoso capelli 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 prove caratteristica fabbricante nube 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 zhinan guida tentativo tentativo medico medico selvaggio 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 ingegneria 工程 ingegneria 工程 ingegneria 工程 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 Selvaggio Selvaggio Ingegneria Ingegneria Genetico Genetico Ravanello Decisamente Sofio Sofio Respirare Respirare Geneticamente Geneticamente Rana Chingua Rana Chingua Rana Chingua Rana Tratto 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 Exclamazione Can'tan Exclamazione Can'tan Exclamazione Can'tan Can'tan Exclamazione Can'tan Genetico Exclamazione Exclamazione Genetico Exclamazione Ravanello Robo Ravanello Robo Decisamente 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 Sofio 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 Respirare Libere Respirare 4 Ophio Un am不能 Decisamente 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 möglich Decisamente Decisamente chinghua rana chinghua tratto tratto esclamazione esclamazione visit vaso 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 serratura sò serratura sò serratura sò sangue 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 campione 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 eroi 英雄 eroi 英雄 eroi 英雄 hasta gan hasta gan hasta gan hasta gan passatempo aihao passatempo aihao passatempo aihao passatempo aihao dolore dolore tung dolore tung dolore dolore tung piede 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 腳 鴨子 piede 腳 鴨子 piede 腳 鴨子 rotolo guin rotolo guin rotolo guin rotolo guin vaso guan vaso guan serratura su serratura su sangue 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 campione giang pin campione giang pin eroi eroi 英雄 asta gan asta gan passatempo aihao passatempo aihao dolore tom dolore tom piede ciaoyahze piede ciaoyahze rotolo rotolo guin rotolo guin calma 冷静 calma calma 冷静 calma 冷静 calma 冷静 speranza siiwang siiwang speranza siiwang speranza speranza siiwang gara giundzu gara b ag s gara s g s n ad dispatch us ne ye bu ne ye bu ne ye bu inviare gangway inviare gangway inviare gangway inviare gangway metropolitana di tje metropolitana di tje metropolitana di tje metropolitana di tje progetto xiamu progetto xiamu progetto xiamu progetto xiamu qualità 质量 qualità 质量 qualità 质量 qualità 质量 importa 物 importa 物 importa 物 importa 物 pasto 善食 pasto 善食 pasto 善食 pasto 善食 calma 冷靜 calma 冷靜 speranza 希望 speranza 希望 gara 种族 gara 种族 ne ne je bu ne je bu inviare gangway inviare gangway metropolitana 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 progetto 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 comu comu qualità 质量 qualità 质量 importa importa 物 importa 物 pasto 善食 pasto 善食 turista turista yoke turista yoke turista turista yoke palloncino palloncino Ciccio Pelloncino Ciccio Pelloncino Ciccio Stato Zho Stato Zho Stato Zho Stato Zho Pacco Pao Pacco Pao Pacco Pao Pacco Pao Sorriso, sorridere Weisiao Sorriso, sorridere Weisiao Sorriso, sorridere Weisiao Sorriso, sorridere Weisiao Febacco tabacco avvisare avvisare campagna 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 francobollo franco bollo franco bollo piccione piccione turista turista palloncino palloncino ciccio stato zhou stato zhou pacco bao pacco bao ciò sorriso sorridere wei xiao sorriso sorridere wei xiao febacco ian cao febacco ian cao avvisare avvisare jinggao avvisare jinggao campagna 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 fang zhi impedire fang zhi impedire fang zhi unire tuan jie unire tuan jie unire tuan jie unire tuan jie elezione elezione siongij elezione siongi elezione siongi membro huiyan membro huiyan membro where yeah membro MEMBRO Parlamento ABUSO ABUSO SEPARAZIONE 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 VERO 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 NOMINARE IMPEDIRE FANGZI IMPEDIRE FANGZI UNIRE TUANJIE UNIRE TUANJIE ELEZIONE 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 membro membro parlamento abuso separazione separazione vero vero rappresentare rappresentare nominare nominare mostro 怪物 mostro 怪物 ruvido ruvido latcio schiede latcio schiede latcio latcio schiede latcio schiede esplosione bampo esplosione bampo esplosione bampo esplosione bampo riga riga xing riga xing riga xing riga xing xing riga scopo muti scopo muti scopo muti muti incinta sperimentare assistenza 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 fallimento fallimento 失敗 fallimento 失敗 fallimento 失敗 mostro 怪物 mostro 怪物 ruvido 粗 ruvido su laccio schiede laccio schiede esplosione bampo esplosione bampo riga xing riga xing scopo muti scopo muti incinta yun incinta yun sperimentare xing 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 assistenza bang ju assistenza bang ju fallimento fallimento 失敗 fallimento 失敗 riuscito 成功 riuscito 成功 riuscito 成功 riuscito 成功 cucciolo 小狗 cucciolo 小狗 cucciolo 小狗 cucciolo 小狗 accanto pang accanto pang accanto pang alba liming alba L quan alba liming alba liming abbaare fei abbaare fei abbaare fei abbaare fei grotta dungshu grotta dungshu grotta dungshu grotta dungshu aumentare tigao aumentare tigao aumentare tigao aumentare tigao morte siuang morte siuang morte siuang morte siuang dedicare fengxien dedicare fengxien dedicare fengxien dedicare fengxien cenno diantau cenno diantau cenno diantau diantau riuscito riuscito chenggong riuscito chenggong cucciolo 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 accanto pang accanto pang alba liming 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 abbaiare fei abbaiare fei grotta dungshu grotta dungshu aumentare aumentare tigao aumentare tigao morte siuang morte siuang dedicare fengxien dedicare fengxien cenno diantau cenno diantau sambuco janglao sambuco janglao sambuco janglao sambuco janglao gentile gentile yu limao gentile yu limao gentile yu limao arretrato xianhou arretrato xianhou arretrato xianhou arretrato xianhou confuso miihwò confuso miihwò confuso miihwò confuso miihwò fraintendere wujie fraintendere wujie fraintendere wujie lamentarsi lamentarsi 抱怨 lamentarsi lamentarsi 抱怨 lamentarsi goku cliente goku cliente goku scortese bukuji scortese bukuji scortese bukuji scortese bukuji politi muci politi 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 si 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 sambuco zanglao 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 gentile yu li mao gentile yu li mao arretrato zanghao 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 Lamentarsi. Cliente. Cliente. Scortese. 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 Pollice. Mugi. Pollice. Mugi. Sì. Shifo. Sì. Shifo. Fallo. Fan gui. Fallo. Fan gui. Fallo. Fan gui. Fallo. Fan gui. Brocca. Brocca. Tohshou. Brocca. Tohshou. Brocca. Tohshou. Spavento. Sià. Spavento. Sià. Spavento. Sià. Spavento. Sià. Inquinnamento. uran inquinnamento uran inquinnamento uran inquinnamento uran sociale society organo organo schermo conseguenze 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 ultrasuono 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 dispositivo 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 spavento spavento inquinnamento uran inquinnamento uran sociale sociale organo 器官 schermo pane schermo pane schermo consecuenze Shield conseguenze spread qualidade ultrasuono Ultrasuono Dispositivo Dispositivo ECO Frequenza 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 Silenzioso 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 Scuotere Scuotere Doudong Scuotere Doudong Scuotere Doudong Indicare Biaming Indicare Biaming Indicare Biaming Indicare Biaming Incassato Naijenda Incassato Naijenda Incassato Naijenda Incassato Naijenda Salvo chi Chufi Salvo chi Chufi Salvo chi Chufi Salvo chi Chufi Avere intenzione Datsun Avere intenzione Datsun Avere intenzione Datsun Avere intenzione Datsun Malattia Datsun Malattia Division Malattia Surbino Malattia Datsun Soffrire Zoushou Suffrire Zoushou Suffrire Zoushou Suffrire Zoushou ECO. Huisheng. ECO. Huisheng. FREQUENZA. PINLI. FREQUENZA. PINLI. SILENZIOSO. WUSHeng. SILENZIOSO. WUSHeng. SCUOTERE. DOUDONG. SCUOTERE. DOUDONG. INDICARE. BIOMING. INDICARE. BIOMING. INCASSATO. NEIJENDA. INCASSATO. NEIJENDA. SALVO CHE. CHUFEI. SALVO CHE. CHUFEI. AVERE INTENZIONE. DASUAN. AVERE INTENZIONE. DASUAN. MABSA. LIBING. C 암. CHE. LIBING. RAM. JEND. SUFFIR. TANSGRE. SUFFIR. TIM. WHANTZING. ANBIENT. WHANTZING. ANBIENT. CHE. ambiente arma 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 inquinare inquinare crescita 發展 crescita 發展 crescita 發展 crescita 發展 rápido 快速 rápido 快速 rápido 快速 rápido pilola 完 pilola 完 pilola 完 pilola 完 marino 海洋 marino 海洋 marino 海洋 marino 海洋 pilota 飞行員 pilota 飞行員 pilota 飞行員 pilota 飞行員 bistecca bistecca niu pa bistecca niu pa bistecca niu pa bistecca ambiente 環境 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 武器 武器 arma 武器 武器 crescita 發展 發展 rapido 快速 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 筆裏 完 筆裏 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 完 海洋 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 物浩 侠 侠 侠 侠 侠 侠 侠 侠 馬 飛行員 艦 艦 飛行員 艦 bistecca 牛 牛 鸭 convection 牛 鸭 空 Grattacielo Ingegnere? Ingegnere? Abilità Abilità Attività commerciale Diplomato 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 Università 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 Successo 成功 Successo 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 Conquilla Beghe Conquilla Beghe Conquilla Beghe Conquilla Beghe Difficultà Difficultà Qu악 DifficULtà Quabbin Difficultà 困難 triggione 監獄 triggione 監獄 triggione 監獄 triggione 監獄 grattacielo mò tienn da lò grattacielo mò tienn da lò ingegnere 工程師 ingegnere 工程師 abilità ginnang abilità ginnang attività commerciale 商業 attività commerciale 商業 diplomato bìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì conchiglia conchiglia difficoltà difficoltà triggione ferro ferro avvolgere gioielli gioielli torta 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 spaventare bozza torta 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 opinion opinion ferro cinta ferro ях bosch brick avvolgere gioielli torta torta spaventare bozza 草岸 idioma vigore vigore toro toro opinione pecora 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 ricevuta 收集 ricevuta 收集 architetto 建築師 architetto 建築師 architetto 建築師 architetto 建築師 popolazione 人口 popolazione 人口 popolazione 人口 sottomarino 潜艇 sottomarino 潜艇 sottomarino 潜艇 潜艇 sottomarino 潜艇 sesso 性格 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 pei chan gobba le gobba le gobba le gobba le gobba le raschiare qua raschiare qua raschiare qua raschiare qua in profondità shen in profondità shen in profondità shen pecora yang pecora yang ricevuta shouji ricevuta shouji architetto jian jiu shi architetto jian jiu shi popolazione rinkau popolazione rinkau sottomarino centing sottomarino centing sesso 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 seng bie miserabile le pei chan pei chan miserabile pei chan gobba li gobba gobba li raschiare guà raschiare guà in profondità in profondità attraente attraente isola isola sembrare stretto metà immaginazione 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 fino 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 qui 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 isola isola 小島 sembrare qui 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 stretto metà immaginazione fino fino circa villaggio villaggio cooperazione cooperazione globale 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 agenzia agenzia pubblico 上市 pubblico 上市 pubblico 上市 ospite giuban ospite giuban ospite giuban ospite giuban orgoglio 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 relazione guanxi relazione guanxi relazione guanxi relazione guanxi prezioso guanxi prezioso guanxi prezioso guanxi prezioso guanxi amicizia guanxi amicizia amicizia onestà chengshì onestà chengshì onestà chengshì onestà chengshì tradizionale chenthong tradizionale chenthong chenthong tradizionale chenthong tradizionale chenthong globale chenthiou globale chenthiou agenzia Agenzia Pubblico Ospite Orgoglio Orgoglio Relazione Prezioso Amicizia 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 Argomento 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 Principessa 公主 Principessa 公主 Principessa 公主 Principessa 公主 Favula Uyian Favula Uyian Favula Uyian Favula Uyian Fata Sien Fata Sien Sien Fata Sien Sien Fata Sien Sien Pastore Mujiyangren Pastore Mujangren Pastore Mujangren Pastore Mujangren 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 Racconto conto cuci racconto cuci racconto cuci racconto cuci lupo l'ang lupo l'ang lupo l'ang pellacanestro lancchio pellacanestro lancchio pellacanestro lancchio pellacanestro lancchio disaccordo 不同意 disaccordo 不同意 disaccordo 不同意 disaccordo 不同意 o o o o o huò argomento principessa principessa favola fata siennu pastore pastore racconto racconto lupo pelacanestro lancio pelacanestro lancio disaccordo 不同意 disaccordo 不同意 o huò huò matrimonio huén matrimonio huén matrimonio huén noce ziangguo noce ziangguo noce ziangguo ziangguo partenzeriore tibu partenzeriore tibu parte inferiore tibu superiore zuijia superiore zuijia superiore zuijia superiore zuijia palazzo gōng palazzo gōng palazzo gōng palazzo gōng ape miifeng Ape Mì feng Ape Mì feng Ape Mì feng Granchio Pangshie Granchio Pangshie Granchio Pangshie Granchio Pangshie Smeraldo Cui Smeraldo Cui Smeraldo Cui Smeraldo Cui Preparativi Anpai Preparativi Anpai Preparativi Anpai Preparativi Anpai Cerchio Gu Cerchio Gu Cerchio Gu Cerchio Gu Matrimonio Huynhin Matrimonio Huynhin Noche Cengguo Noche Cengguo Parte inferiore Dibu Parte inferiore Dibu Superiore Zui già Superiore Zui già Palazzo Palazzo Ape Mifeng Granchio Smeraldo Smeraldo Preparativi Cerchio Prestazione Prostazione Prostazione Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Support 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 supporto spedizione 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 programmente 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 doccia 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 riempimento riempimento sciacquare nessuna trimestre trimestre prestazione prestazione fare riferimento fare riferimento supporto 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 prognoste doccia doccia riempimento riempimento sciacquare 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 chongsi nessuna maio maio nessuna maio trimestre arciu mei fedi trimestre arciu mei fedi messaggio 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 esplorare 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 marinaio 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 capo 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 científico scientifico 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 tempesta fongbau tempesta fongbau tempesta fongbau seppellire maizang seppellire maizang seppellire maizang seppellire maizang vela fan vela fan vela fan vela fan salato xian salato xian salato xian separato fan lee separato messaggio esplorare esplorare 探索 marinario 水手 marinario 水手 capo lindao capo lindao scientifico 科學 scientifico 科學 tempesta 風爆 tempesta 風爆 seppellire maizang seppellire maizang vela fan vela fan salato sien salato sien separato 分裂 separato 分裂 vi ricordare ricordare 提醒 ricordare ricordare 提醒 splendere shanjia splendere shanjia splendere shanjia splendere shanjia riscrivere riscrivere schema schema capitolo capitolo pistola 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 stabilire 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 trascurare stabilire stabilire trascurare pauroso pauroso curioso pauroso ricordare splendere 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 riscrivere riscrivere grazie schema 大缶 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 capitolo capítulo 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 stabilire trascurare pauroso pauroso curioso ordinare ordinare unico grano grano clima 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 ruota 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 libra pan libra pan libra pan giallone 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 Oncia Ordinare Unico Sospiro Grano Clima Delicatamente Delicatamente Ruota Luen Ruota Luen Libra Ban Libra Ban Gallone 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 Oncia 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 Continente Dalu Continente Dalu Continente Dalu Continente Dalu Orientale Tung Orientale Tung Orientale Tung Orientale Tung Lavello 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 Siacen Lavello Siacen Lavello Siacen Công Condizione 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 条件 relitto porro relitto porro relitto porro relitto porro domare sinfù domare sinfù domare sinfù domare verso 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 mancia mancia noi volare volare continente orientale lavello condizione condizione relitto porro relitto porro domare chinfu domare chinfu verso verso mancia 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 xiaofei noi noi volare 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 morto mor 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 morto morto ora ora xiaofei ora xiaofei ora xiaofei xiaofei lì xiaofei principale diverso preferito qualunque cosa qualunque cosa futuro futuro bisogno bisogno appendice appendice leone leone diverso preferito preferito qualunque cosa qualunque cosa futuro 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 permittere 讓 permittere 讓 permittere 讓 permittere 讓 piang buo nănngou buo nănngou buo nănngou buo nănngou su ta su ta su ta su ta un I que UNA I que UNA I que Um I que tutti so yao tutti so yao tutti so yao tutti so yao a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal pensare Adesso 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Permettere Permettere Può Può Nenggò Su Ta Su Ta Un Ego Un Ego Tutti Soio Tutti Soio A partire dal A partire dal A partire da A partire dal A partire dal Pensare RUNWEI PENSARE RUNWEI ADESSO SCIENZÈ ADESSO SCIENZÈ DI QUANYU DI QUANYU CHE COSA SEMMA CHE COSA SEMÈ VOLERE SE'ÀNG VOLERE SE'ÀNG VOLERE SE'ÀNG VOLERE SE'ÀNG POCO THE THEY visita arrendere riso modificare modificare festival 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 popolare popolare minjian popolare minjian riciclare huishou riciclare huishou riciclare huishou riciclare huishou volere 想 volere 想 poco xiao poco xiao visita visita fangwen visita fangwen rendere shi rendere shi rizu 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 modificare 更改 modificare 更改 mondo 世界 mondo 世界 festival festival popolare popolare riciclare riciclare regalo ripin regalo ripin regalo ripin regalo ripin giro qi giro qi giro qi giro qi vita shenghoa vita shenghoa vita shenghoa vita shenghoa sottobicchiere beiden sottobicchiere beiden sottobicchiere beiden sottobicchiere beiden Soddisfare Nei-Rong Soddisfare Nei-Rong Soddisfare Nei-Rong Soddisfare Nei-Rong Informatica Wang-Luo Informatica Wang-Luo Informatica Wang-Luo informatica ruolo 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale veramente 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 terra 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 tu di terra tu di terra tu di regalo li pin regalo li pin giro chi giro chi vita sottobicchiere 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 informatica informatica ruolo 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 navicella spaziale fei navicella spaziale fii cuo ruolo river navicella spaziale feria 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 Stupire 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 Credibile Crebile Credibile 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 esattamente ragazzo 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 scuola materna 幼儿园 scuola materna 幼儿园 passante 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 dito del piede dito del piede corsa elicottero elicottero necessario necesario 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 casco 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 reserva reserva ferita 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 rotazione rotazione superuomo superuomo dito del piede ferita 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 necessario 必要 casco paracadute paracadute riserva riserva ferita regola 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 progredire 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 invitare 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 copione impasto romanzo romanzo bagnato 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 regola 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 progredire progredire attrezzatura servizio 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 invitare invitare copione copione giapen impasto mientuan impasto mientuan romanzo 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 bagnato bagnato bip buio superficie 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 ossigeno ossigeno ruotare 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 salvare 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 ferire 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 galleggiante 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 schiudere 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 scoppio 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 ciencioso superficie ossigeno ruotare salvare ferire galleggiante schiudere scoppio scoppio consapevole ciencioso polan ciencioso polan ripose in pace rip ripose in pace rip ripose in pace ripose in pace rip rip schiocco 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 metallo ciencioso metallo ciencioso metallo trasmissante hui huang trasmissione guangbo trasmissione guangbo bollettino bollettino guonggao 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 formica formica ma'i formica ma'i formica ma'i erba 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 familiare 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 ripose in pace r.i.p. ripose in pace r.i.p. schiocco ca schiocco ca cinghia beidai cinghia beidai metallo cinghia metallo cinghia brillante hui huang brillante hui huang trasmissione guangbo trasmissione guangbo guangbo bollettino guangbo bollettino guangbo guangbo formica formica ma'i formica ma'i erba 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 cinghia cao familiare shu familiare chuj xìu professor jianhsou kiyang diapositiva meravigliarsi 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 rimanere rimanere fascino meravigliarsi fascino meravigliarsi fascino meravigli cittadino 公民 cittadino 公民 cittadino 公民 cittadino 公民 folla 人群 folla 人群 folla 人群 folla 人群 raccogliere 收集 raccogliere 收集 raccogliere 收集 raccogliere 收集 limite 限制 limite 限制 limite 限制 limite 限制 microfono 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 professore 教授 professore 教授 diapositiva huadong diapositiva huadong meravigliarsi 奇蹟 meravigliarsi 奇蹟 rimanere liu rimanere liu fascino meravigli fascino meravigli cittadino 公民 cittadino 公民 folla 人群 folla 人群 raccogliere raccogliere 收集 raccogliere 收集 limite 限制 limite 限制 microfono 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 singolo tan singolo tan singolo tan singolo tan ragno zizu ragno zizu ragno zizu zizu marito jangfu marito jangfu marito jangfu jangfu pelle pifu pelle pifu pelle pifu umore umore xinching umore xinching umore xinching umore xinching scena sien chang xinching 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 xCrynt feo xinching y tu xinching xanny orologio orologio simmia yuán simmia yuán simmia yuán simmia yuán pianeta xíngxing pianeta xíngxing pianeta xíngxing pianeta xíngxing singgolo tan singgolo tan ragno zíjú ragno zíjú marito zhángfu marito zhángfu pelle pífu pelle pífu umore xíngxing umore xíngxing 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 simmia pianeta pianeta copia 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 collezione saiji collezione saiji collezione saiji collezione saiji vedere buliao vedere buliao vedere buliao vedere buliao salto feiyue salto feiyue salto feiyue feiyue religiosità qiancheng religiosità qiancheng religiosità qiancheng religiosità qiancheng avventura mauxian mauxian avventura mauxian avventura mauxian avventura mauxian poeta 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 詩人 poeta 詩人 poeta 詩人 sviluppo sviluppo phagen sviluppo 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 phagen veloce san veloce seg veloce sàn veloce sàn interrompere dadduan interrompere dadduan interrompere dadduan interrompere dadduan copia fù ghi copia fù ghi collezione cài ji collezione cài ji vedere bu liao vedere bu liao salto feiyue salto feiyue religiosità qiàn chang religiosità qiàn chang avventura avventura mau xian avventura mau xian poeta poeta xian xian poeta xian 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 xian